5, 4, 3, 2, 1, vai, stai sinistra, per destra 5, 100 stacca per tornante sinistro, stacca tornante sinistro stai destro e sfiera sinistro, tossato stacca tornante destro, stringe, stai sinistro, sfiera destra lunga, sinistra 5, lunga e chiude 3, chiude 3 sfiera sinistra, per sfiera destra 50, stacca destra 2, stringe, 100 tornante sinistro, gira vai, accendala, vai, sfiera destra per sinistra 3, lunga lunga, subito tornante destro destra 4, per sfiera sinistra, per destra 5, piedi, lunga 50, sfiera sinistra 50, sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4, sinistra destra 2, 50 sfiera sinistra, lunga rossata sfiera destra, sinistra 4 sfiera sinistra, sinistra 2, 100 Non ci sta, non ci sta, non ci sta, spiro a destra e non tagliare, 200, sinistro 5, sinistro 5, spiro a sinistro sconnessa lunga, 50, scende per destra 2, destra 2, leva, 200, sinistro 5, 50, destra 4, per destra 3 chiude 2, 50, chiude 2, sinistro 3 chiude lunga, sinistro 3 lunga e chiude, 100, sinistro 3, 50, spiro a sinistro, sinistro 3, 50, spiro a sinistro, per tornante destra scende, 100, stai a destra, spiro a sinistro sconnesso, spiro a destra, spiro a sinistro, spiro a destra salsa, spiro a sinistro, Stai a destra, per sinistro 3, sinistro 2, 50, taglia, vai, sinistro 4, 50, sinistro 4, 150, vai, vai, 200 sconnessi, Destra a destra, spiro a destra, spiro a sinistro, 200, spiro a sinistro, lunga, vai, 200, destra 2, taglia poco, vai, spiro a sinistro, 200 sconnesso, Spiro a sinistro, spiro a sinistro, 200, alla vacca, spiro a sinistro, alla vacca, sinistro 3, vai, 200 sconnesso, Stai a sinistro, per destra, taglia, per subito, attenzione, attenzione, sinistro 2, 200, stai a sinistro, attenzione, attenzione, sconnesso, Destra 5, taglia poco, spiro a sinistro, 50, sinistro 5, 150, sinistro 4, destra 4, stacca, stacca, Destra 3, lunga, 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 lung sinistro e stacca per destra 2 chiude, spiola sinistra 100, spiola destra sinistra, 150, stacca, attenzione attenzione sinistra 2 brutta chiude, brutta chiude, spiola sinistra 100, stacca per destra 2 chiude, stacca, sinistra 200 sconnesso, spiola sinistra 100 ma è sconnesso, spiola destra, spiola destra, spiola sinistra lunga lunga, per destra 4, per destra 4 taglia, 50, sinistra 4 tieni, spiola sinistra sconnesso, spiola sinistra non tagliare, 50, stai sinistra destra 4, destra 4, stai sinistro, spiola destra, connesso, spiola sinistra, spiola sinistra, spiola sinistra, 200, spiola destra, attenzione attenzione al palo, al palo sinistra 3 tieni, 50, destra 3 taglia molto, taglia molto, 200, destra 5 taglia, spiola sinistra, spiola destra 4 taglia poco, sinistra 5 lunga lunga, alla casa, il fine!